nostra, ogni martedì sera in diretta streaming dalle ore 21. Allacciatevi le cinture. Si parte. Buon ascolto. Eccoci qui, buonasera a tutti e a tutte, settima puntata del Giro del Mondo in 80 giorni. Oggi si volerà più in alto, poiché nella mongolfiera, nel cestello, per il momento ci sono solo io. Un saluto a Rossella che questa sera non può, per un grave lutto che ha avuto, gli facciamo un grosso abbraccio, un grande abbraccio. E niente, sarò solo io, forse ci raggiungerà Sandra più avanti, ma intanto la mongolfiera va sempre più in alto, vola in alto. Andiamo col primo brano. Siamo sotto Natale, a Natale dobbiamo fare delle cose buone. Zerivan Nadal, Marco e Furio Furieri. Auguri a tutti quanti a bordo dei battei, ai amici che ne fa i cori, al mio amico Furio che impenisse i cuori. Auguri cogolanti, caparrossonauti, che i pesche per tutti gli altri. Auguri ai bambini che a Natale seppi buoni, auguri a tutti i nonni che na gnanca ne vodi. Sento già qua nell'aria, sento già respiro freddo invernale. Zerivan Nadal, come mai mi sento allegro, come mai allegri come da Butei. Faccio gli auguri fratei, faccio tanti auguri a tutti quelli che non lavora mai ma vive come dei re, a chi lavora massa dal baron sfruttai, noi se fortunai. Faccio tanti auguri a tutti innamorai, da questa bella fortuna essa stai basai, a tutti quei che invece non che crede più non buttarti giù. Sento già qua nell'aria, sento già respiro freddo invernale. Zerivan Nadal, come mai mi sento allegro, come mai allegri come da Butei. Faccio gli auguri fratei. Se la notte dei tanti ricordi, se la notte che Pino ti scordi. Tanti auguri a poeti e suonatori, a chi sia a casa, a chi sia da soli, chi che ascolta sta canzone, in lavoro, in laguna, in caso. Gli altri siamo amici, stane a ascoltare, e fai gli auguri di buon Natale. Sento già qua nell'aria, sento già respiro freddo invernale. Zerivan Nadal, come mai mi sento allegro, come mai allegri come da Butei. Faccio gli auguri fratei, faccio tanti auguri al povero Alberetto che dopo ebbe fame morirà in cassonetto, e se finite feste non ti sa cosa far, vallo a ripiantare. Faccio tanti auguri anche a Giovaneo, da tutti con il suo capo del batteo, va via con un barchino con 300 capi. Respiro freddo invernale. Zerivan Nadal, come mai mi sento allegro, come mai allegri come da Butei. Faccio gli auguri fratei. Vi facciamo tanti auguri di buon Natale a chi che senta sotto acqua e a chi che sta male. Sì, gli auguri li facciamo proprio a te,
che a Babbo Natale, non ti che credi P. Tanti auguri. Bene, grazie a Marco. Noi al Babbo Natale ci crediamo poi in questo periodo di feste. Ci sono molte organizzazioni, ONG, che si danno da fare e chiedono anche aiuto a tutti quanti. Questa sera con noi c'è Michela Greco di Emergency. Buonasera, ciao Michela. Eccoti qua, aspetta, avevo spento il microfono, oggi sono da solo quindi farò un po' di paperette. Allora, Michela è qui con noi di Emergency. Emergency ha iniziato una campagna che riguarda un po' tutti quanti, anzi penso che vorrebbe l'apporto anche di tutti, no? Questa campagna che si chiama Ripudia la guerra. Sì, Raccontaci un attimo. sì, abbiamo lanciato proprio un mese fa, era il 3 novembre, in occasione della giornata delle Forze Armate, abbiamo lanciato questa campagna contro la guerra che appunto si chiama Ripudia, ma con 2-1 al posto delle I, a richiamare l'articolo 11 della Costituzione, che è il nostro punto di riferimento, perché come Emergency da 30 anni tocchiamo con mano e vediamo da molto vicino le conseguenze della guerra e sappiamo benissimo che c'è una verità che le accomuna tutte, che sono le vittime. Di fronte a quello che sta succedendo, a 56 conflitti aperti nel mondo, all'aumento delle spese militari e appunto a questi conflitti che sono sempre più sanguinosi, nei quali si restringe anche lo spazio per l'intervento umanitario, abbiamo voluto ricordare che la nostra Costituzione è molto chiara: l'Italia ripudia la guerra. Perciò abbiamo lanciato questa campagna che vorremmo diventasse di tutte e di tutti. L'abbiamo lanciata appunto un mese fa con delle attività, delle azioni sul territorio in oltre 60 città italiane fatte dai volontari di Emergency. Addirittura quel giorno Papa Francesco ci ha menzionato all'Angelus, ricordando il valore dell'articolo 11 della Costituzione. Qualche giorno dopo, l'11-11, che è una data che insomma ci sembrava molto giusta per parlare dell'articolo 11, abbiamo proiettato il logo Ripudia sulla facciata del Palazzo Senatorio del Campidoglio a Roma e stiamo portando avanti questa campagna che, come dicevi, vorremmo che fosse di tutti, di cui tutti si appropriassero, insomma. Sì, infatti, allora andate tutti nel sito di Emergency e vedete appunto come prima copertina appunto questa Ripudia, dove ognuno di noi può fare qualcosa, no? Sì, tutti possono fare qualcosa, ci si arriva, come dicevi tu, dal sito di Emergency, ma ci si può arrivare anche direttamente da ripudia.it. E sul sito ci si trovano innanzitutto tutte le informazioni sulla campagna, sul perché l'abbiamo lanciata, su cosa significa per noi richiamarci all'articolo 11 della Costituzione. E poi ci sono tutti gli strumenti attraverso i quali le cittadine e i cittadini possono partecipare a questa campagna. Ad esempio ci sono delle grafiche online che possono essere scaricate e usate da tutte e tutti sui propri canali social. Ci sono delle grafiche anche da stampare, per stampare dei volantini, dei manifesti da diffondere nei luoghi che si frequentano. Ci sono delle schede di approfondimento proprio per insomma, ricordarsi come è nato l'articolo 11 della Costituzione, e io lo ridico qui in 2 parole. La Costituzione è nata, la nostra Costituzione, dopo la Seconda Guerra Mondiale, dopo 60 milioni di morti, e quell'articolo serve, con quella parola così chiara, così netta, così precisa, ripudiare, serve proprio a dire che questo non deve accadere mai più, che è un monito, insomma, un imperativo morale per la società di allora, ma anche per le generazioni a venire, insomma. E poi si possono trovare i contatti, ad esempio la mail ripudia@emergency.it, a cui si può scrivere se si vuole organizzare qualcosa sul proprio territorio. Ci siamo noi di Emergency che rispondiamo e possiamo supportare chiunque nell'organizzare attività, momenti di sensibilizzazione, fornire gli strumenti per farlo, insomma.
Bene, intanto Michela, c'è raggiunto Sandra, che vorrei fare il benvenuto. Ciao Sandra, ci senti? Forse hai il microfono spento. Sì, hai il microfono spento. Comunque nel cestello c'è anche Sandra. Volevo chiedere, Emergency in questo momento è molto attiva. Cosa sta facendo nei punti di guerra che purtroppo ce li abbiamo anche qui vicino? Sì, Emergency è presente attualmente in 8 paesi nel mondo e in 3 di questi c'è un conflitto in corso. Parliamo del Sudan, dove c'è una guerra da 1 anno e mezzo, una guerra che ha fatto già oltre 25.000 vittime e 10 milioni di sfollati e di cui si parla molto poco in realtà, invece noi vorremmo che insomma, l'attenzione fosse alta anche su questo conflitto. Emergency è presente in Ucraina con un progetto di assistenza sanitaria per le comunità remote e poi è presente a Gaza, dove anche lì forniamo assistenza sanitaria a supporto di un'associazione nella zona di Khan Yunis. Ehm, E quindi avete bisogno di aiuti sempre costantemente. Sì, certo, ovviamente il lavoro di Emergency è possibile grazie al sostegno di tantissimi donatori, insomma anche un piccolo contributo è preziosissimo per sostenere le nostre attività sanitarie in giro per il mondo e che poi non sono solo attività sanitarie, no, per garantire il diritto alla cura per tutti, oltretutto è una cura gratuita e è una cura ai massimi livelli qualitativi, a un livello di eccellenza. È un lavoro anche di testimonianza, un po', perché essere in questi luoghi non significa solo curare le ferite della guerra, ma significa anche raccontare che cosa succede in una guerra, raccontare appunto insomma, le vittime, gli sfollati, insomma, far vedere che la guerra non è mai la soluzione, la guerra è sempre il problema. Succede qualche imprevisto con i vostri attivisti in giro per il mondo? Ma noi abbiamo sempre insomma, degli standard di sicurezza molto alti. È chiaro che i nostri operatori umanitari agiscono in contesti delicati, non semplici. Certo. Proprio per questo, insomma, c'è una massima attenzione alla sicurezza di tutti, insomma, dei nostri operatori sanitari e di chi si rivolge a loro per l'assistenza. Quindi è chiaro, ci sono delle cose che si affrontano, però come dicevo, ecco, è sempre più difficile perché purtroppo negli ultimi tempi anche lo spazio per l'intervento umanitario si va restringendo, cioè non è più garantito, insomma, che se si sta facendo un'assistenza umanitaria si è protetti come si dovrebbe essere. E poi diciamo che una cosa che Emergency sa molto bene è che nei conflitti moderni il 90% delle vittime sono civili. Certo, Quindi esatto. paradossalmente in una guerra è più sicuro essere un combattente che non una persona, che non un civile, insomma. E quindi, ma in effetti lo vediamo anche, no? Lo vediamo in queste, diciamo, le guerre più, tra virgolette, famose, quelle che hanno più notizia, che gran parte, appunto, come dicevi tu, anche gli attivisti delle organizzazioni vengono presi di mira. E quindi non c'è neanche più quel senso di, tra virgolette, si può chiamare correttezza in una guerra, ma comunque di seguire, dico sempre tra virgolette, le regole di una guerra, no? Sì, questo purtroppo la tendenza è questa, che si accompagna oltretutto a una tendenza in cui aumentano anche di molto le spese militari.
Secondo l'Osservatorio sulle spese militari in Italia, Millex, nel 2025 il nostro paese ha già preventivato di destinare 32 miliardi di euro alle spese militari, che è un record, cioè un aumento di oltre il 12% rispetto a quest'anno, al 2024. Quindi diciamo che per noi è sempre più urgente dire il nostro no alla guerra, richiamarci appunto all'articolo 11 della Costituzione, dire che l'Italia, che tutti noi ripudiamo la guerra, perché appunto quei soldi di certo non curano, anzi purtroppo creano delle vittime. Non solo creano delle vittime, creano anche dei problemi dove appunto poi ci vogliono ancora più soldi per rimettere in sesto tutto quanto, insomma, cioè tutti i soldi investiti nelle armi, nella guerra, dopo poi producono un deficit incredibile per rimettere, forse è anche questo che cercano, no? La possibilità poi di spendere per rimettere a posto le cose. Con la guerra purtroppo in pochi si arricchiscono e in tantissimi diventano vittime. Questa veramente è l'unica verità che vediamo, e quello che Emergency dice da 30 anni a questa parte, dalla sua fondazione, è che rivendica il diritto di guardare la guerra dal punto di vista delle vittime, appunto di quei civili che per il 90% sono vittime dei conflitti. Va bene, ascolta, Emergency, per aiutare Emergency cosa possiamo fare? Dai un po' delle direttive per chi vuole aiutarvi. Sì, allora vabbè, intanto per partecipare alla campagna Ripudia si può andare, come dicevamo, sul sito ripudia.it oppure emergency.it, da cui si arriva insomma subito anche al sito Ripudia, mentre per dare un sostegno, a fare una donazione a Emergency per i suoi progetti sanitari nel mondo e anche nelle zone di guerra, sempre sul sito emergency.it si trovano appunto i modi per effettuare le donazioni. Quindi insomma si possono fare delle donazioni in diverse modalità, oppure si può anche contattare i volontari del territorio. Tutte le informazioni sono comunque disponibili sul sito. Siete abbastanza ramificati, no? In tutta Italia. Sì, abbiamo più di 130 gruppi di volontari in tutta Italia, quindi insomma siamo presenti in tante città, in tante zone. Va bene Michela, grazie mille per questa esposizione. Ricordiamo, Ripudia la guerra. Scaricatevi tutti i loghetti, metteteveli nelle vostre configurazioni dei social, di Facebook, di TikTok, di Instagram, e metteteci il loghettino, che fa sempre bene vederlo, no? Sì. Speriamo di essere sempre di più a dire che ripudiamo la guerra. Questo speriamo proprio di sì. Grazie mille e auguroni e in bocca al lupo per tutto. Grazie a voi, grazie. E soffia, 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 lo senti oggi il vento, se l'acqua sale sai tra poco scenderà, se siamo qui è a posto così, e anche se non va facciamola girare, e corri, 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 ma fermati un momento, quanti colori vedi tutto attorno a te, chissà cosa sarà, però la notte scenderà, ma il cielo schiarirà, e sembra sempre tardi, ma a volte passa poco, per fare meglio tutto quello che si può, se siamo qui è a posto così, e anche se non va facciamola girare.
tondo, lo senti oggi il vento, se l'acqua sale sai tra poco scenderà, se siamo qui è a posto così, e anche se non va facciamola girare, sì così, sì così, la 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 ya la ya la ya la ya, sì così, la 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 ya la ya la ya la ya la, sì così, la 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 ya la ya la ya la ya, sì così. Eccoci qua, Beppe Costantini con A Posto Così. Beppe Costantini che ha registrato questi audio qui in zona lagunare. Ricordo che Beppe è anche originario, diciamo, delle mesole Elio Piccolo. A parte questo, passiamo con la nostra mongolfiera. Intanto ci ha raggiunto Sandra. Ciao Sandra. Ciao Ciao, Gian, come ti ciao. trovi qua sul cestello della mongolfiera? Ma sto veleggiando, sto guardando dall'alto questo mondo così complesso e duro. E stiamo Dai. salendo l'Adige per andare a Trento, dove abbiamo la nostra Lucia Coppola. Buonasera, ciao Lucia. Buonasera, ciao a tutte e a tutti. Ciao Lucia. E allora Lucia l'abbiamo richiamata, ne avevamo parlato un mesetto fa circa dei problemi degli orsi. Purtroppo è successo il fattaccio, no Lucia? Sì, è l'ennesimo fattaccio, è il terzo orso che viene ucciso quest'anno e sono 15 gli orsi che sono morti fra il 2023 e il 2024. E di alcuni non si sanno le cause, di alcuni è conclamato il bracconaggio, almeno di 3, e di altri si dice che non si sa la causa e quindi mi viene il sospetto che siano anche loro stati oggetto di attenzioni speciali. E io ho definito questo atto di Fugatti bracconaggio istituzionale, perché questo orso di 2 anni in aprile aveva seguito, non inseguito, ma seguito, sono 2 cose molto differenti, una persona che tra l'altro l'aveva colpito con una sassaiola, cosa che sarebbe da non fare, reazioni così possono costare care, e l'orso comunque non aveva fatto niente, si era ritirato in buon ordine. E peraltro, come dicevamo anche la volta scorsa, ci sono tantissimi filmati di persone che vengono seguite su sentieri paralleli o su boschi paralleli e non si accorgono della presenza dell'orso che sta in qualche modo seguendoli o comunque facendo la stessa strada su un sentiero parallelo. Per cui non c'era una situazione di pericolosità conclamata. È stato detto che appunto che è stato un atto preventivo per scongiurare eventi appunto gravi nei confronti dell'uomo, però è stato anche detto che l'avvicinamento di questo orso che era stato avvistato a Molveno nel caso del signore seguito, un signore di Mantova, ed è stato individuato invece per essere ucciso a Spor Minore in Val di Non, quindi era passato dalla montagna della Paganella, era passato in Val di Non. L'orso all'inizio appunto si è pensato che fosse stato addirittura scovato nella tana in letargo, ma pare che non sia così, perché secondo gli zoologi in questo momento stanno andando in letargo solo le mamme incinte, le mamme orse incinte, e naturalmente i cambiamenti climatici influiscono anche sul letargo degli animali, perché non fa mai abbastanza freddo, ma gli stessi zoologi ci dicono che quello degli orsi non è mai un letargo pieno,
è un semiletargo, insomma, in cui mantengono comunque, sono abbastanza vigili, ecco. Anche La perché cosa no, anche il freddo non è più quello di una volta, diciamo. esattamente quello che dicevo, appunto, i cambiamenti climatici influiscono. Però che siano anche gli orsi a pagare anche per i cambiamenti No, climatici, esatto. insomma, mi sembra un pochino troppo. E poi comunque no, la cosa sgradevole è che allora il Paco Bace, che è il sistema di regole che appunto delimita il perimetro della convivenza, diciamo, se vogliamo chiamarla così, uomo-orso, nei casi prevede che ci possono essere 3 fattispecie di azioni. Una è appunto il radiocollaraggio, l'altra è la cattivazione, cioè la prigione, e l'estrema ratio è l'abbattimento. Allora, non sembra che ci fossero proprio che la situazione fosse tale da determinare l'abbattimento, e fa un po' specie il fatto che quest'orso, che era stato radiocollarato come gli altri, il radiocollare si è servito per ucciderli. Allora il radiocollare, punto è meglio non mettere il radiocollare. No, il radiocollare dovrebbe servire per localizzare gli orsi e rendere edotta la popolazione dei luoghi nei quali prestare particolare attenzione, non per arrivare a prenderli. Certo. Invece in questo caso è servito solo per andare a stanarlo, e vigliaccamente ucciderlo, perché è facile, gioca facile chi agisce in questo modo, no? Poi appunto le associazioni che si sono schierate, insomma, Bears and Daughters, la LAV, e tutte le associazioni, Lega Ambiente, insomma, che si sono schierate contro queste altre, contro questa uccisione assolutamente impropria. Hanno anche fatto una denuncia per il fatto che l'orso è stato preso e ucciso di notte, come sempre trasparenza zero, sempre massima segretezza, in modo da impedire di esercitare quello che è un diritto previsto, che è quello del libero dissenso, certo. che può consentire, finisco la frase, scusa, che può consentire il ricorso al TAR. Ma in effetti questo decreto di Fugatti che arriva di sabato, no? Quindi dove è stata proprio la furbata, si vede lontano un miglio, insomma, no? Di questo atteggiamento, per far sì che da parte appunto degli animalisti non ci siano i ricorsi al TAR e quindi bloccare il decreto. Ora il TAR ne ha bloccate tante di uccisioni, quindi adesso scelgono questa strada, che è una strada veramente scorretta da tutti i punti di vista, insomma, non solo dal punto di vista, diciamo, giuridico, ma proprio da quello umano, se vogliamo inserire all'interno di questa accezione di umanità anche gli animali che vivono con noi su questo pianeta. Io ho sentito anche la Brambilla, che diciamo dovrebbe essere dalla parte della stessa configurazione politica del Fugatti, e che anche lei aveva chiesto l'adozione, diciamo, dell'orso per portarlo, poi loro hanno un santuario in Romania, credo. Ricordo, sì. E quindi, cioè, tutto lo schieramento, diciamo, destra e sinistra, non voleva che succedesse questo. Sì, magari proprio tutto no. Nel senso che la Brambilla si sa che ha una dimensione, insomma, una sensibilità animalista, l'ha sempre avuta. Direi che gli altri non sono indifferenti, sono molto solidali con Fugatti, insomma. E quindi in realtà, insomma, non è che ci sia tutta questa solidarietà. Poi c'è questo contrasto città-campagna, no? Città-montagna, certo. per cui chi vive in città chiaramente ha posizioni un po' diverse, chi vive la situazione della convivenza ha altri tipi di percezioni che sono anche legittime e determinate dal fatto che in questi anni non si è fatto niente.
per cui arrivare, cioè, mi viene da dire cosa pensano adesso di sterminarli tutti, cioè, appunto, esatto, sono, è sono questo. morti, sono morti 60, quasi 70 da quando è iniziato l'Aifursus, per cause varie. E, tra morti e scomparsi, spariti, caduti, fatto a botte, finiti sotto le macchine. In realtà questa provincia si sta rivelando totalmente inadatta a perseguire un progetto di questa rilevanza, di questo peso, che necessiterebbe di molte competenze, di molta umiltà nel confrontarsi con persone che ne sanno, quindi con etologi, con zoologi, e invece marcia non avendo fatto niente, perché fino a pochi mesi fa i cassonetti anti-orso erano proprio qualcosa di un sogno, e adesso appunto hanno investito questi soldi nei cassonetti, quando ormai purtroppo era già accaduto, era già accaduto quello che è successo appunto, e un po' tardi. E poi appunto una delle ragioni per cui Fugati ha detto che era giusta la soppressione è stata quella di dire che si era avvicinato ad abitazioni nelle quali era possibile mangiare. Quindi proprio quello che non deve succedere. Non è colpa dell'orso se i rifiuti, i compost, i rifiuti sono messi in posizione in situazioni che l'orso li può raggiungere, perché chiaramente l'orso ha fame e fa il suo lavoro come faremmo noi. Ho visto che ha chiesto quanti orsi nelle Alpi. La Sandra. Il numero esatto lo sapevo ma non me lo ricordo, però da noi sono sui 100, fra i 100 e i 120 calcolano, poi c'è chi dice fra i 70 e 100 e 100, insomma. Ecco, un altro punto debole. Poi ce ne sono alcuni che sono stati avvistati in Lombardia, ma sono numeri molto, molto, molto ridotti. In realtà quello che doveva succedere, e forse 2 in Alto Adige che ogni tanto si fanno vedere, ma non è successo a causa del fatto che non sono stati fatti corridoi faunistici quello che l'Aifursus prevedeva, e cioè che l'orso si espandesse a tutto campo fra le Alpi orientali e quelle occidentali, addirittura superasse il valico delle Alpi. Invece li abbiamo tutti qua. Non solo li abbiamo tutti qua, ma li abbiamo tutti perché, in destra. Esatto, è stato fatto un grande recinto, no? Di cui loro non riescono. Anche le ragioni della popolazione non sono da sottovalutare, perché comunque insomma non è che il problema non ci sia. No, Gli avvistamenti sono tanti, e la paura cresce, anche perché c'è chi la fa crescere. Non sono mai state date le istruzioni corrette per come affrontare un bosco, di non andare da soli, di non andare di notte. Cioè, uno che mi viene a dire non posso più andare nel bosco di notte, ma scusami tanto, ma chi è che va nel bosco di notte? Orsi a parte, ti può capitare di tutto, puoi scivolare, puoi cadere, cioè, può succederti di tutto. Non mi risulta che la gente normalmente vada nel bosco di notte. E gli incidenti che sono accaduti prevalentemente di sera o all'alba. Quello dei 2 cacciatori, per esempio, era mattino molto presto, cioè situazioni in cui c'è chi si muove in modo circospetto per non farsi sentire. Il povero ragazzo purtroppo morto, sappiamo che aveva le cuffie e correva, gli altri 2 aggrediti avevano il cane, che come abbiamo già avuto modo di dire, per l'orso non è riconoscibile in quanto cane, ma in quanto lupo, e quindi è un competitore. E quindi insomma ci sono tutta una serie di piccole regole che ti salvano la vita, perché muoversi insieme, farsi sentire, avere dei sonagli, parlare, cantare. Non è mai stata attaccata, non sono mai state attaccate più persone, che pure in estate pullulano in tutte le montagne del Trentino. Come mai? Certo. Perché non sono in situazioni appunto di essere aggrediti, a parte i 2 cacciatori, insomma, che quelli però si sono proprio trovati a scontrarsi. È stata una casualità, che se lo sono trovato davanti e lui si è trovato davanti loro. Sì, posso farti io una domanda, Lucia? Vabbè, premesso che adesso la situazione, sai, la paura fa subito salire la pressione un po' a tutti, no? Premesso che comunque bisogna anche stare in sicurezza,
Secondo te, cioè tu prima parlavi dei corridoi ecologici per far espandere nel territorio, giusto, gli orsi. Ecco, la domanda è questa: secondo te, ora come ora, è ancora questa la soluzione che si può mettere in atto per restare in sicurezza o per ritornare in sicurezza? Allora, non c'è una soluzione sola, ce ne sono tante. Io ho fatto non so quante interrogazioni sulla questione dei corridoi faunistici, non mi è stata mai data retta. C'è un punto, per esempio, della Valle dei Laghi, nella strada fra Trento e Arco Riva, c'è un punto dove lì passano tutti. Passano caprioli, passano cervi, passano orsi, continuano a mettere sotto animali a rischio anche della vita umana, perché se hai uno scontro Certo. comunque con un cervo o con un orso, tra il resto da noi adesso da qualche anno non ci sono neanche più risarcimenti per chi incappa in uno scontro di questo genere, no? Scusa, da noi in Trentino intendi o in Italia? Trentino. Ah, in Trentino, non lo sapevo. C'erano i risarcimenti che quando sono stati introdotti riguardavano la fauna selvatica in generale. Quando si è visto che venivano presi dentro questa storia anche i plantigradi, l'ultima legislatura, che era comunque a guida Fugatti, leghista, è stato tolto tutto, per cui chi incappa in una situazione di questo genere si deve pagare i danni e non ha nessun tipo, insomma, di contributo, tra l'altro. E allora, i corridoi faunistici sono una delle cose da fare. Ovviamente cosa succede? Che i trentini che stanno nella parte orientale non li vogliono, perché a parte il fatto che sarebbe impossibile farli verso il Trentino dell'Est, perché in mezzo c'è la ferrovia, c'è l'autostrada, c'è il fiume Adige, ci sono le superstrade, è molto difficile che un orso riesca, cioè ci vuole tanta buona volontà. Dopodiché ce l'hanno anche fatta, perché passando attraverso il Bondone sono arrivati giù sul Garda, sono arrivati a Arco, però non attraversando, sono passati dalle montagne e sono arrivati giù. Quindi, però invece che possano espandersi dalla zona del Brenta, sì che si potrebbero fare tante cose. Questa è una soluzione. L'altra, l'informazione corretta ai cittadini e ai turisti, la cartellonistica, il fatto che tu sia consapevole che tu in quel sentiero in determinate condizioni puoi anche incontrarlo, quindi come ti devi comportare, il comportamento, non essere da soli, farsi sentire, tutte queste cose qua. Insomma, non è mai successo niente a gruppi di persone, mai. Quest'estate non è stato avvisato un orso, e sono tanti, perché l'orso di suo non è un animale che ha voglia di incontrare l'uomo, non è interessato all'uomo. Chiaramente quando viene l'autunno, i frutteti, ecco, andava ad Arco quell'orso, l'ultimo che è stato ucciso, l'ultima orsa che è stata uccisa perché lei da anni scendeva dal Brenta perché sapeva che in quella zona di Arco c'erano le ciliegie. È un po' come la storia di Amarena, no? Amarena amava le amarene. Quindi questa veniva tutti gli anni coi piccoli e si spostava verso Arco per mangiare ciliegie e poi tornava su, per dire, no? E sono interessati a mangiare. Chiaramente adesso abbiamo fatto una legge sulle arnie speciali, no? che sono appunto aggredibili dall'orso, e questa è un'altra cosa, ma stiamo cominciando adesso. L'Aifursus sono 30 anni che c'è. Cioè, io ho sempre detto provincia autonoma e orsi autonomi, questi si sono arrangiati da soli, poretti, anche a farsi fuori uno con l'altro, quindi a diminuire il peso che gravava su questo territorio. Hanno fatto tutto da soli, non ha fatto niente nessuno. Cioè, come ripeto, insomma, stanno cominciando adesso con i cestini, che quello è importantissimo. Gli orsi sono molto confidenti, se capiscono che in quel posto non c'è niente da mangiare, non ci vanno più. Quindi la situazione è un po' questa qui, e adesso sono un po' preoccupata che usino la storia del radiocollare, che, come ripeto, serviva per monitorare. Per esempio sarebbe molto utile per monitorare le mamme coi cuccioli, che possono essere molto aggressive, che adesso non è che dobbiamo radiocolorare il mondo, ma però in determinati casi. Poi un'altra proposta che facevano anche gli zoo, che abbiamo fatto anche noi, che ovviamente non è passata, ho fatto io nella fattispecie,
era quella di, ci sono dei luoghi in Trentino, tali per cui sono talmente selvaggi e selvatici che si potrebbe fare un parco dedicato a loro. Poi anche il fatto di fare quello che fanno in Abruzzo, che in determinati momenti, quando si sa che ci sono le mamme con i piccoli che possono avere, perché l'orso quando è che attacca? Se te lo trovi di fronte, non è colpa di nessuno. Se c'è la mamma con i piccoli, se sta mangiando una carcassa di animale, perché allora e se c'è un cane. Queste sono, secondo appunto gli zoologi, le situazioni a rischio, se no non dovrebbe esserci rischio. Quindi chiudere per alcuni periodi determinate zone, non è che si deve andare tutti lì per forza, cioè abbiamo una provincia e una regione che offre moltissimi spunti di passeggio, di relax, di divertimento, di camminate, di tutto quello che vuoi. Se sai che in quella situazione lì c'è, per esempio, il Monte Peller, dove è morto purtroppo il povero ragazzo, che sappiamo, si sapeva che lì c'erano 15 orsi. Cioè, io personalmente, su una montagna dove so che ci sono 15 orsi, non vado a correre. Sì, anche perché Adesso appunto altre strade ci sono, altri posti per correre. Sì, non si vuole colpevolizzare un povero ragazzo che è morto certo. per il dolore che ha creato nella comunità, nella famiglia, da 27 anni. È una cosa atroce che è successa, atroce. Però voglio dire, ci sono, e lui probabilmente è vissuto in un momento della storia del Trentino in cui questa cosa, non tanto da lui, ma da noi tutti, dalla provincia di Trento, è stata molto sottovalutata. Molto sottovalutata, e quindi sai, adesso prendi in mano le cose, cosa fai? Ammazzi? Cioè, no, ma in effetti sì. Sì, vai Sandra. Sì, no, tu hai citato giustamente l'Abruzzo. In Abruzzo l'orso è presente da molto prima che non in Trentino, mi risulta, no? Come mai in Abruzzo non succedono? Non si sente mai che succedono problemi. In Abruzzo sono presenti 70 orsi e in uno spazio enorme che è quello del Parco Nazionale dell'Abruzzo. Il Trentino è densamente popolato, è un paese dietro l'altro, è molto antropizzato. C'è un luogo del Trentino che non sia antropizzato, mentre lì c'è uno spazio importante in cui l'orso si può muovere, insomma, agevolmente, senza incappare necessariamente. Sono anche orsi diversi, perché l'orso marsicano è più piccolo, è meno aggressivo anche probabilmente. E i nostri sono orsi che vengono dalla Slovenia, che hanno anche un problema di inbreeding, perché si sono accoppiati sempre fra di loro. Quindi c'è questa situazione per cui uno dei temi per cui si dice che non bisogna ammazzarne troppi è che è una popolazione fragile dal punto di vista genetico, perché da 7 femmine e 2 maschi sono nati tutti gli altri. Ma forse anche probabilmente anche in Abruzzo, diciamo, il rapporto uomo-animale è molto più consolidato, no? C'è più informazione, c'è più lavorato in modo più integrazione, esatto, c'è più integrazione. Io ho visto più cartelli, esatto, ci sono più cartelli, cosa che in Trentino non li ho mai visti neanche in Veneto. Sono stati accoglienti, dopodiché c'è anche da dire che anche qui erano tutti contenti fino a quando non hanno iniziato a succedere incidenti. Certo. Cioè, lì non è mai successo niente. È sempre stato visto con grande simpatia, infatti l'orso in Abruzzo anche era stato visto con grande simpatia quando hanno iniziato, erano tutti entusiasti, fino a che il ragazzo che abita sopra la casa di mia sorella, Cadine, 4 chilometri da Trento, quindi passeggiata che io faccio sempre con mia sorella, col cane e compagnia, in paese praticamente, dove vanno le mamme con i passeggi eccetera, e lui è stato preso da questo orso, sa anche lui correva, che l'ha preso da dietro, e lui si è salvato perché lo ha combattuto. Era un ragazzo di 1,90 m che ha sempre fatto sport, e gli si è opposto.
l'ha Certo. distrutto perché gli ha rotto la mandibola, tutti i denti, le ha scarnificato, cioè lo ha distrutto fisicamente, ma non l'ha ammazzato perché lui, però per dirti, era in una zona dove vanno normalmente le persone a passeggio, no? E anche un altro signore è stato aggredito lì. Per cui adesso è chiaro che l'immaginario delle persone non è più quello dell'orso pacioccone, Certo. hanno paura. Ecco, Hanno paura. io ho messo adesso un'immagine di questi ponti che passano le autostrade, cose che dei ponti verdi, chiamiamoli così, che io sinceramente non li ho mai visti da noi, cioè Noi siamo molto indietro. esatto, manca un po' Hai visto l'Olanda, l'Austria? Certo, esatto, C'è sono questa dimensione di rispetto della biodiversità e questa consapevolezza che noi senza loro non siamo niente. certo. E dei ponti dopo ci sono anche, adesso parlando anche di un'altra specie, tipo i rospi, no, che anche questi hanno la A noi l'hanno fatto questo è stato fatto anni Ecco, fa, bene. che aveva un'assessora verde, che naturalmente è stata presa in giro a Certo. livelli megagalattici, perché con tutti quei problemi che ci sono per andare con i rospi, però garantire i rospi, insomma, però è stato fatto questo e con un ottimo successo, perché c'era la zona da Rovereto a Riva, quindi l'altra strada che porta sul Garda, però da Rovereto stavolta, al lago di Loppio, che c'era questa centinaia di certo. così, e gli hanno fatto una galleria sotterranea e loro che sono intelligenti hanno iniziato ad usarla. Certo. Pensa che in Canton Ticino, a nord del Lago Maggiore, dove il Ticino entra nel lago, ci sono a orari, ci sono dei guardiani, diciamo, con le casacche colorate che fermano il traffico per far passare i rospi. Capito? Sì, Ecco. va Qui bene. ci stiamo confrontando con una specie che nella catena, voglio dire, è Certo, molto in alto, sì. e lo trattiamo così, male. Lucia, grazie mille, staremo qua a parlare Grazie a voi, ore e ore e Grazie. ore con te. È sempre Grazie Lucia, ciao. Speriamo, E dai, che ci non risentiamo ci per siano qualcosa di altri più bello, magari, disastri. no? Sì, molto volentieri. Ma qua, sai, di cose belle ultimamente ne succedono poco, soprattutto per un ecologista ambientalista, ma per chiunque. Non so se avete sentito i TG di stasera nazionali. No, non ho sentito niente. Va bene, riparleremo. Va bene. Grazie mille. Informati. Buona serata. Ciao, E che grazie. tutti quanti Lucia. buona. Ciao. Arrivederci. Lunga vita agli orsi. Ciao ciao. Svegliati, anche se oggi è domenica, non odiarmi. Volevo farti sentire quanto è bello l'odore del mare dal nostro balcone. Chissà quanti ombrelloni nel vento senza padrone. Non fissarmi se ti dico che mi annoia parlare, quanto è bello il silenzio, così non sembro banale. Preferisco guardare la sabbia, immaginare da dove è arrivata, un po' come noi su un aereo di carta o in un romanzo concluso in partenza. E balliamo senza musica, che ce ne frega se ci guardano da mondi distanti, che l'estate con te è ancora più bella, anche se non sopporto la gente. Forse un giorno ci rincontreremo guardando il tramonto da spiagge diverse, che l'estate con te è ancora più bella, anche se non sopporto la gente. Tutte le musiche sempre, tutte le musiche sempre.
scrivere è falso. Preferisco i castelli di sabbia, cadono senza motivi apparenti, un po' come noi che cadiamo ogni volta in un romanzo concluso in partenza. Ora calmati e balliamo senza musica, che ce ne frega se ci guardano da mondi distanti, che l'estate conta ancora più bella, anche se non sopporto la gente. Forse un giorno ci rincontreremo guardando il tramonto da spiagge diverse, che l'estate conta ancora più bella, anche se non sopporto la gente. Tutte le musiche sempre, tutte le musiche sempre. Diplomatico e Pinco Panco con via Elisabetta. Torniamo con la nostra mongolfiera in Laguna, e in Laguna troviamo la nostra terza ospite, Antonella. Benvenuta Antonella. Questo giochetto di parole magari l'avrai già sentito più volte. Grazie. Benvenuta. Allora, con Antonella parliamo di libri. Ha scritto un libro, adesso vi metto anche la copertina a disposizione, I principi di Venezia. E questo libro sarà poi sabato prossimo, no Sandra? Lo riproporrete diciamo dal vivo, così Sì. con la scrittrice in sala nella vostra sede di Tramare Laguna. Raccontaci un po'. Sì. Ciao a tutti, ciao Antonella. Allora sì, Tramare Laguna presenterà sabato prossimo alle 17:30, presenterà Antonella il suo libro e appunto invitiamo quanti vogliono venire, anche perché poi faremo insieme un bel brindisi natalizio. E intanto quindi facciamo questa anteprima con Antonella, facciamo un po' di domande, stimoliamo un po' la curiosità. Che ne dice Antonella? Non vedo l'ora, guarda, sono proprio contenta di tornare da voi a fare questa presentazione con la vostra associazione. Bene, dai, e allora ti faccio subito una domanda facile. A me incuriosisce un libro che è un romanzo ma che ha sotto una ricerca storica. Quanto tempo è passato da quando hai cominciato a pensarci a quando hai sentito il profumo della carta e l'hai avuto in mano? Guarda, mi è venuta in mano proprio anche oggi che stavo ripassando così, vedendo tutte le cartame che ho, è una raccomandata che ho fatto al carcere giudiziario di Montelupo Fiorentino, una data 1 dicembre 2003, per cui pensa, 20 anni. Addirittura? Sì. E mi chiede appunto di accedere al fascicolo dell'assassino, del protagonista del libro, ecco. Quindi almeno 20 anni. Quindi tu contemporaneamente lavoravi a quello e hai lavorato ad altri libri? No, gli altri sono stati fatti prima. Malaria è uscito nel 2005, diciamo, ma era già scritto, perché poi dal momento in cui un libro è finito al momento in cui trovi un editore disposto ad investirci, ne passa di tempo, ecco. Sì, Antonella, ma i principi, chi sono i principi su questo libro? Così entriamo subito nei personaggi. I principi sono gli stucchi che hanno costruito a Venezia il famoso mulino Stucchi della Giudecca, che sicuramente chiunque è passato per le Giattere lo avrà notato, perché ha una mole imponente, assomiglia proprio a un castello gotico quasi. E sono una famiglia che proviene dalla Svizzera.
è arrivata qui a Venezia nella prima metà dell'Ottocento, in piena rivoluzione, tra l'altro la rivoluzione del 1848. Il primo che è arrivato a Venezia è Hans, che io per semplicità chiamo Hans il Vecchio, diciamo. Poi c'è stato Giovanni, che è figlio di Hans, ed è il vero principe di Venezia, l'uomo che ha fatto costruire il mulino, che poi aveva come residenza Palazzo Grassi, che era il proprietario delle tenute di Portoguaro, le famose tenute di Torresella e Villanova. Si tratta di Villa Stucchi di Milano, no? Villa Stucchi di Mogliano. Portoguaro, anche la villa di Portoguaro, il comune che adesso è attualmente sede della biblioteca e di uffici comunali, anche quella era una villa di campagna degli Stucchi, quindi ricchissimi, tant'è che Giovanni era l'uomo più ricco di Venezia in un determinato periodo, e questo lo aveva stabilito il fisco, ecco, non lui. No, scusa, dimmi. No, volevo dirti, come mai questo titolo, I Principi, visto che Venezia ha avuto sempre molte figure nobiliari, però non regali e principesche? Sì, perché lui, essendo borghese in realtà, Giovanni Stucchi era cominciato la sua vita lavorativa lavorando alle fonderie Neville come operaio a 13 anni. In realtà poi, grazie a questa sfolgorante sua capacità imprenditoriale e anche grazie alla sua generosità, che quella era rara, abbastanza rara per gli imprenditori dell'epoca, è stato più volte definito il principe dei Mugnai, il principe di Venezia, eccetera, eccetera. Allora mi aveva colpito questa figura di imprenditore, e soprattutto perché era inserito in un contesto storico dove l'imprenditoria era molto rapace, e soprattutto nelle campagne la gente moriva di fame proprio per le speculazioni sulle granaglie, sul frumento, sul mais, che provocavano la pellagra, la famosa pellagra di fine 800, primi 900. Invece Giovanni Stucchi era un imprenditore talmente lungimirante che per i suoi coloni a Portogallo ha fatto costruire le case arredate con le zanzariere, con la chiesa, con la scuola, con le stalle piastrellate, un sacco di innovazioni che erano inconcepibili per l'epoca. Ma infatti stupisce che lui abbia in qualche modo anticipato qualche esempio che si è visto poi solo nel Novecento abbastanza avanzato, anche di imprenditoria che pensava in qualche modo al benessere del proprio personale, delle persone insomma che lavoravano per lui. Sì, infatti lui si è fatto parecchi nemici anche, e anche il figlio poi a un certo punto avrà parecchi nemici nell'ambito del fascismo quando si dimetterà da presidente del sindacato fascista dei Mugnai e dei Pastai per protestare contro la politica del duce dell'epoca. Anche Giancarlo si troverà ad avere parecchi nemici, ecco, per questa loro visione lungimirante dell'imprenditorialità. È stata una rivelazione per me, perché io ero interessata più che altro alla figura dell'assassino, che bisogna dire purtroppo che Giovanni Stucchi è stato assassinato barbaramente sui gradini della stazione di Venezia da un suo pseudo dipendente, perché non era neanche suo dipendente, era un facchino, ma le squadre di facchini erano esterne, venivano appaltate al bisogno, quindi non era un dipendente diretto del mulino o appunto di Giovanni Stucchi. E questa fine tragica non si spiegava, almeno io non riuscivo a spiegarmela, ecco, è nata così la curiosità. E poi studiando tutta la vicenda dell'assassino mi sono invece in realtà innamorata della figura di Giovanni, che veramente era un uomo buono oltre che giusto, un uomo sorprendente, almeno da come l'ho percepito io, da come l'ho vissuto.
cercando. A parte il fatto che tu hai lavorato in ambienti giudiziari, ma come hai fatto a individuare il filone di ricerca, l'archivio del manicomio criminale di Montelupo Fiorentino? Sì, no, beh, lì quando hai la sentenza, poi dalla sentenza lui inizialmente l'assassino era stato, non gli era stato riconosciuto nessun tipo di infermità, nemmeno parziale di mente, per cui lui era finito in un carcere normale a Porto Longone, sull'isola d'Elba, che sarebbe l'equivalente adesso di Porto Azzurro, che ha cambiato nome per togliersi di dosso questa triste fama. E poi una volta che tu hai il bandolo, diciamo, della matassa, passo per passo, poi sai, alla Marciana ci sono tutte le raccolte della Gazzetta e del Gazzettino dell'epoca, e io le ho esaminate tutte nei microfilm, per cui è ricostruita tutta la storia, non solo del processo, ma anche degli stucchi proprio. Antonella, quanto allora è saltata un po' la connessione, aspettiamo un attimino. Che ore sono? Le 10. Allora io metterei un brano in attesa che la connessione si rimetta in sesto e ritorniamo poi. Il signor G, bomba o non bomba, e Patti Smith, e le gite in campagna, Dylan e i Pink Floyd, e il Zino Iannazzi e John Coltrane. E qualcosa rimane tra le pagine chiare all'hotel Supramonte, a guardare il mare che dà la vita, a complicare il pane. Il dono del cervo, Johnny Mitchell, Dario Fo, i Weather Report. E adesso la trap. Nina Simone e Malcolm X, Andy Warhol, Kerouac e il presidente Sandro Pertini, Woody Allen, Garba Levi, Umberto Eco e Pasolini, Papa Giovanni e i doveri di Mazzini, e Che Guevara, Gorbaciov, Marco Pannella, il muro di Berlino, Aldo Moro, Berlinguer, il Fender Jazz, Give Peace and Sense, Pablo Neruda, Freud e la cultura che da sola cambia il mondo, per scoprire che alla fine era solo rock and roll. Siamo tutti figli e padri nel nostro tempo, perché la musica da sola non è niente, è solo una lente, riflette il mondo di fuori, le idee, i colori, i miti dei
po'. Eccoci qua ritornati, grazie a Stefano Alivato Fuori Tempo che ci ha salvato con il suo brano. Vediamo un po' se mi funziona con questo sistema. Allora, l'intervista la stiamo facendo col telefono e mi si è spento il telefono, si è scaricato di colpo. Quindi adesso proviamo in questa maniera, vediamo un po' se mi sentite e se sentiamo voi, e Sandra e Antonella. No, Antonella. Sì. Sì, ok, Sì. ci siete. Allora, Ci siamo. continuate. Allora, si era interrotta la mia domanda sul quanto di romanzato e quanto di vero Quanto c'è. di vero e quanto finto. Eh, Certo, sì, è tutto quanto accanitamente, proprio testardamente documentato. Certo, però che ci sono delle verità, delle realtà storiche che obiettivamente non sono accessibili, non sono dimostrabili. Per esempio, quando io affermo che Giancarlo si è suicidato, non esiste un documento che lo prova. Tutti lo sanno, tutti lo hanno sempre sostenuto, detto, però chiaramente, giustamente, la famiglia ha sempre preferito che su questo mm, mm, ci fosse questo embargo, diciamo, questo silenzio, comprensibile anche, no? Adesso, però sono passati appunto quasi un secolo, più di un secolo e quindi penso che se ne possa parlare. Certo, se mi si chiede un documento che attesti questo, non c'è, ecco. Sono delle verità che non sono obiettivamente accessibili e dimostrabili. E purtroppo anche altre che io ho sostenuto in questo libro, molto scabrose, che mi hanno creato anche parecchi problemi e giustamente posso capirlo. In realtà erano soltanto voci, ecco, ma se delle voci persistono per oltre un secolo, un fondamento probabilmente ce l'hanno. In ogni caso la formula del romanzo può permettersi di così scandagliarle, ecco. certo. Di spaziare. Sì. E le informazioni più scabrose, quelle diciamo proprio dirompenti, me le ha date tra l'altro proprio un regista svizzero per il quale io avevo fatto inizialmente la ricerca. Sembra proprio che le storie ci vengano a cercare, no? Perché io non avevo nessuna voglia di scrivere né nessuna intenzione di scrivere la storia degli Stucchi, che immaginavo lontanissimi, anche difficili da penetrare come famiglia, come classe sociale, lontanissima dalla mia, non sapevo da che parte cominciare. E invece in realtà questo regista mi ha chiesto di aiutarlo, lui mi ha detto proprio le cose più importanti poi alla fine, che ci hanno portato sulle tracce dell'assassino. E io sono felicissima in un certo senso di poter dire di aver completato il suo lavoro, perché poi lui, poverino, che era già avanti con gli anni, è morto e senza poter concludere, diciamo, il suo lavoro. Alla fine il materiale che io avevo raccolto per lui è servito più a me che a lui, ecco. Quindi alla fine ne è venuto fuori un romanzo di 350 pagine con quasi 400 note alla fine, tra l'altro anche, che quindi si può leggere benissimo senza leggere le note, però se uno poi vuole capire anche da dove la storia, da quali documenti diciamo hanno puntellato l'andamento della storia, se lo può benissimo andare a vedere. Complimenti Antonella, una bella opera, direi. Tra l'altro volevo dirti anche che è un periodo, l'Ottocento veneziano, di cui se ne parla anche abbastanza poco, se ne parla meno sia dal punto di vista storico e sia anche i romanzi che adesso fioriscono, i romanzi storici su Venezia, vanno tutti sul 500, 600, 700, ma da dopo la caduta della Repubblica all'unità d'Italia, così, cioè proprio di Venezia non se ne parla, insomma, nei romanzi, quindi questo ha anche questo grande pregio, insomma. È vero
questo che dici, non l'avevo notato. In effetti sì, si celebra di più la Venezia cinquecentesca perché poi comincia una lenta decadenza, diciamo, ma secondo me è molto interessante anche il periodo dell'Ottocento con la grande epopea della rivoluzione del 1848. Ecco, Venezia è stata l'ultima città che si è arresa dopo 17 mesi d'assedio, per cui anche quella è stata una pagina, diciamo, gloriosa, volendo vederla dal punto di vista storico della nostra città. E mi ha fatto piacere inquadrare la piccola storia di una famiglia di poveri alla fine, perché la mamma del principe di Venezia, la mamma di Giovanni Stucchi, era l'avventurina del Pio Loco, poverina, cioè una ragazza che si era ritrovata incinta di un uomo che aveva già una famiglia e 2 figli e che quindi, non sapendo dove andare, era andata a finire nell'ospizio delle ragazze perdute, come si diceva all'epoca, no? Cioè che non avevano alcuna speranza di sposarsi, di potersi collocare in qualche forma, ecco. Ma poi sai anche i personaggi di cui tu parli alla fine, racconti alla fine dell'Ottocento, alcuni personaggi in qualche modo si intersecano anche con la storia del nostro territorio, del litorale di Cavallino, perché ad esempio il Giuseppe Volpi, il conte Volpi, aveva grandi possedimenti, ha fatto Porto Marghera, era un ricchissimo industriale veneziano, però era anche proprietario di terre a Cavallino. Poi parli anche di Astruc, quello che era il proprietario delle saline, le saline che sono le saline di San Felice, quindi a nord di Lio Piccolo. Quindi è anche una ricerca che spazia molto vicino a noi, insomma, non solo a Venezia. Sì. Beh, sì, spazia un po' tutto il Veneto, perché loro poi Giovanni Stucchi aveva cominciato con 6 piccoli mulini in gestione nel Trevigiano, quindi anche lì ci sono tracce del passaggio della famiglia. Sì, riguarda sicuramente tutto il litorale veneto, ecco. Ecco, una curiosità, uno che ha usato questa definizione appunto dei principi di Venezia è proprio Giuseppe Volpi, che era uno che sapeva tessere relazioni umane, soprattutto relazioni che avessero a che fare con la rete enorme di affari che gestiva, perché lui era dietro la SADE, dietro la Banca Commerciale Italiana, dietro un sacco di attività, e sarà la SADE poi a impadronirsi del mulino una volta fatto fuori Giancarlo, economicamente, diciamo, una volta fatto fallire Giancarlo, ecco. Lui sarà uno di quelli che hanno coniato, tra i tanti, questo termine, i principi di Venezia, ecco, riferendosi alla famiglia Stucchi. Va bene, Antonella. Allora, per chi vuole incontrare Antonella, sabato 7 dicembre alle 17:30, sto mettendo la locandina al Centro Culturale Pascoli, nella sede di Tramare Laguna. Potete incontrarla, comprare il libro e parlare, e farvi anche gli scambi di Natale, degli auguri di Natale. Va bene? Grazie Antonella, allora ci vediamo presto, buona serata. E ovviamente non poteva mancare che dopo questa intervista da Antonella, che brano vado a mettere adesso? Un brano di Gualtiero Bertelli che si intitola Stucchi. Ecco, ciao. Ciao sabato, grazie. Ciao. Dai, è andata bene anche così col WhatsApp, studiamo più. Stucchi sul passo in fondo a Giudecca, coi muri a piccolo che pare che non lo resista, guardando così e fa da maraviglia
possa essere stato il pan della famiglia e che data e lavorare a tanta e tanta gente che si consuma e non se resta niente. La rabbia che te sera e ancora che ti ricordi, speranze e paure, questi brutti momenti, quando che io ho fatto un sogno, una speranza, balconi che arrivava con grande l'abbondanza, e lavoro, tanto lavoro, e appagase al sicuro, de más en las comuín, la farina che se oro, un oro malgo tuo dentro a sti casarmoni, col gran spacca nell'aria che entra nei polmoni. Bianchi se molestai, più bianchi della farina, quando chi te gadito e a fine se vicina, non ti volevi crederne ti, né tutti st'altri, dentro le se sarai, sperando in tutti i santi. E 50 giorni, regno mattina e sera, te porto da cambiare, e l'aria da tua famiglia. Buongiorno, quei barconi fermi e intristi, e si impegnò da nuovo in acqua e se tornai. Ma suonano che c'era i sacchi de farina, ma tutti operai, ognuno a sua famiglia. E tanta, tanta gente deriva che si cava, coraggio, fiori, seduri, se vostra è a vittoria, speranze ancora e dopo, a uno, tutti, se che trova un lavoro, e i gasserà stucchi. Adesso tutti i giorni ti va fino a Marghera, ci te abitua, ma è stata dura e duro anche per me vederte sempre manco e averte qua vicino, sempre più stanco. Grazie alla tromba di David Boato che ha finito questo brano di Bertelli Stucchi, e abbiamo proprio David Boato che avete sentito la tromba prima suonare, lo stava suonando. Fai sentire la tromba, David. Eccola qua. Bene, il nostro graditissimo ospite e amico David Boato. Ciao David. Carissimi,
Intanto un saluto a tutti quanti. E salutiamo anche Ciao. Luisa, che così ci sente. Saluta Grazie. Luisa. Ecco, che lei ti saluta sempre, ma mi dimentico sempre di dirtelo. Ecco, così tutti lo sanno adesso. E, Un abbraccione a Rossella, sì, che è assente giustificata. Vedo. certo. Allora, David, noi ogni settimana parliamo di uno strumento e ho pensato alla tromba. Chi è che chiamo? Pensa, ripensa, pensa, ripensa. Dopo ho detto, c'è David che suona Poi la tromba. pensa e poi pensa. Ecco, forse potrei chiamare Paolo Donà. E dopo metto un brano di Paolo Donà che suona la tromba. Ecco, bravo. Ti Poi l'hai faccio, chiamato, ti faccio lui io ha detto, "No, non posso." subito. Ma chi chiamo? Ti faccio Allora, io subito una domanda, vai. dai. Allora, io da ignorantissima, quando si parla di tromba, mi immagino uno strumento, ma quante trombe ci sono? Questo qui, intendi? Tu No, lo vedi? quanti tipi di perché tu non tromba? vedi? No, io ti vedo, ma a casa gli altri Giusto, non ti me lo vedono. dimenticavo, questo piccolo dettaglio. Beh, di tromba, come per la mamma, ce n'è una sola. Dopodiché ci sono svariate variazioni sul tema, e poi c'è una grande famiglia di cui fa parte la tromba, che è la famiglia degli ottoni, che non sono quelli dei pommelli, ma sono una famiglia di strumenti chiamata ottoni, che sono questi strumenti che adesso non so se si può dire, ormai ognuno si inventa un nome diverso, ma una volta si diceva strumenti a bocchino. A bocchino nel senso che hanno questa specie di piccola tazzina da caffè, forse ancora più piccola di una tazzina a caffè, diciamo. Anche qua entro in un mondo forse di quelli che non politically correct, cioè una specie di piccolo ditale, e per fortuna ho detto piccolo ditale, è una specie di cosa così dove puoi emetti un suono, diciamo. Sono tutti quanti con questa tipologia appunto di bocchino, che adesso tutti chiamano imboccatura, ma non sarebbe proprio la cosa corretta dire bocchino, ma poi tutti pensano male. E diciamo gli strumenti a bocchino hanno una caratteristica. Ognuno pensa al coso, no? Al giornalista. Esatto. E tutti pensano male di quel giornalista, esatto. No, ma quando tu suoni hai sempre... Aspetta che non ho finito. Ok. Praticamente dentro questa imboccatura, bocchino, chiamiamolo, ecco il suo nome, devi far vibrare le labbra. Per cui questa è la caratteristica che accomuna tutti gli strumenti ad ottone, e anche alcuni che non sono considerati proprio della famiglia degli ottoni, tipo, che ne so, il corno, che in realtà è lievemente diverso e anche forse il più difficile di tutti questi strumenti. E poi ci sono appunto il flicorno, che il flicorno ha tutta una serie di possibilità, cioè il flicorno sopranino, il flicorno soprano, il flicorno tenore, il flicorno contralto, e poi ci sono il tuba, ma ci sono anche il flicorno basso, il tuba. Ce ne sono una serie che, diciamo, hanno la stessa caratteristica, cioè praticamente per emettere il suono devi farci le pernacchie dentro. Non sono le pernacchie che fa coso lì, come si chiama? Quello che dice lavoratori, avete presente? Sordi, no? Sì. Alberto Sordi, grazie. Ultimamente perdo colpi con la memoria. Non è un tipo di pernacchia di quel del genere, cioè devi avere una costanza nella pernacchia, per cui l'aria va allenata a uscire costantemente in maniera da sostenere il suono, e passa attraverso le labbra facendole vibrare.
il suono senza bocchino fa questa cosa qui. Col bocchino solamente fa questa cosa qui. Questo è solo il bocchino, se sai farlo. Sì. Se no, le prime volte non è che esce proprio così. E chiaramente poi, quando ci metti lo strumento attaccato, giustamente prima parlavamo di orsi, adesso arriva il lupo. Esatto. Avete parlato anche dell'orso dell'orso trentino, sì. Poverino, guarda, mi piange il cuore. Ascolta, perché devi sapere che in Canada, quando vai a vedere gli orsi, c'è una specie di, mi hanno raccontato, c'è una specie di training che ti fanno prima, cioè quando ti addentri nel territorio degli orsi, ti mettono un campanellino e ti spiegano come comportarti in caso di incontro con gli orsi. Tra l'altro gli orsi in Canada sono ben più pericolosi dei nostri di qua. Sì, ne abbiamo parlato. Ne avevamo parlato di questo, sì. Torniamo alla tromba. Allora, la tromba è tutta incorgolata, girata, perché se noi la tiriamo, quanto lunga diventa? Che non me lo ricordo più, me lo sapevo una volta, se vuoi la misuro. Va bene, più o meno. Comunque avete presenti gli araldi, suonano le stesse trombe in si bemolle che suoniamo noi, solo che loro ce le hanno per dritto, no? Per fare... Per cui ecco quella lunghezza lì che adesso non so... Abbiamo 2 metri, saranno 2 metri di tromba, di tubo. Non credo proprio 2 metri, ma... Vabbè. Vado a spanne, una spanna, 2 spanne e mezza, 3 spanne, 4 spanne, 5 spanne, 6 spanne, più o meno 7 spanne, senza contare tutti i tubicini che ci sono. Anzi, dai, quindi 1,5 metri, dai. Sì, vai di spanne così 1,5 metri, dai, ecco. Vabbè, ma ci sono poi anche trombe grandi, c'è anche il trombino. Sì, c'è il trombino, c'è allora, nella famiglia della tromba in si bemolle le più vicine sono la pocket trumpet, che è una tromba in si bemolle, ma fatta su più volte di quella normale, per cui diventa una specie di cartoccetto tipo le caldaroste, presente come grandezza. Però appunto è una tromba che ha assolutamente le stesse caratteristiche dell'altra, solo che ha un suono più chiacchierino perché facendo sul tubo più volte vibra meno e vibra in maniera un po' diversa. Però peccato ce l'ho da basso, per cui non posso farvela sentire in questo momento. Ma è quella che suona Don Cherry, per capirci, forse Don Cherry è l'unico che suona la pocket trumpet. Dopodiché ci sono sempre della stessa intonazione, allora, rimanendo sulle trombe, c'è la tromba in Do, c'è la tromba in Mi bemolle e c'è la tromba in Do che è praticamente la stessa identica cordatura del pianoforte, cioè nel senso che il Do sta dove è il pianoforte, dove è il Do del pianoforte, mentre la tromba in Si bemolle io chiamo un Do, ma in realtà è un si bemolle del pianoforte. Ma non so se sono cose che a voi possono interessare i nostri ascoltatori. Però ci proviamo, ai nostri ascoltatori interessa di tutto, quindi noi gli diamo tutto. La tromba in Do è difficilissima per me, perché ormai avendo fatto l'orecchio sulla tromba in si bemolle, quando prendo in mano la tromba in Do non capisco più niente, perché dove trovo di solito delle note ne trovo delle altre. Sì, certo. Diciamo che se io devo suonare il Do del pianoforte, suonare il Re della tromba. Ecco, tornando alla famiglia questa qua degli ottoni, in genere il trombettista medio, jazzista, si abbina la tromba al suonare il flicorno. Il flicorno soprano, che è un flicorno che ha esattamente la stessa identica intonazione della tromba, ma all'orecchio sembrerebbe più basso,
In realtà è il dolce timbro che sembra, no? cambia. Sì, quello potrei farvelo sentire perché ce l'ho qua, ma in realtà intanto ve lo spiego, poi magari provo a fare 2 note. Il flicorno, che cosa? La differenza che caratterizza la famiglia dei flicorni, che è una sottofamiglia degli ottoni, e quella delle trombe. La tromba è costruita per 3/4 cilindrica e per 1/4 conica, a grandi linee. Per cui comincia ad aprirsi verso la fine, tu vedi sto tubicino che gira intorno una volta, e quando sta per uscire, diciamo, comincia ad aprirsi la campana, e quel suono lì rende lo strumento un po' più squillante, cioè questa tecnica qui di costruzione intendo. Mentre il flicorno è più diciamo caldo, perché come tutti i flicorni sono per 3/4 conici e 1/4 cilindrici, per cui hanno soltanto la prima parte che è cilindrica e subito comincia a diventare conico e ad aprirsi, per cui sembrano più grandi, anzi tecnicamente lo sono, ma è in realtà questa cosa qui che li rende diversi insomma, che all'immagine, no? Che sembrano diversi, ma in realtà hanno lo stesso concetto. La tromba Hanno a che fare anche col flicorno, col corno, con lo strumento. Perché il corno ancora di più, ecco, i rapporti del corno non me li ricordo, qualcuno me li aveva anche raccontati, ma non me li ricordo. Mi toccherebbe andare a vedere su Google, ma mi sembra di badare. Però il corno è molto difficile, perché allora, mentre il bocchino del flicorno e dei flicorni è un po' più conico di quello della tromba, per cui è come se, essendo conico, convoglia l'aria verso l'interno più facilmente di quello della tromba, che invece è fatta come una C, diciamo. La tazza del bocchino della tromba è una C, diciamo, rovesciata. Tu metti la bocca dalla parte della C, chiaramente questo per stilizzare, per capire, no? Mentre l'altra è una V, diciamo. Per cui tutta una serie di cose te le facilita, anche lo scorrimento dell'aria, ma anche il raggiungimento di alcune note. Infatti molti trombettisti che vanno male con la tromba spesso ripiegano sul flicorno, anche per avere quel suono caratteristico che è tipico. Però insomma il flicorno ti dà un vantaggio. Per esempio, come si chiama? Chuck Mangione, che forse voi conoscerete o no? No, vabbè. Certo. Chuck Mangione, più famoso negli anni 60-70, diciamo. Allora, scusa lui un all'inizio suonava con attimo Art Blakey, per chi sta vedendo, a destra è la tromba, a destra è il flicorno e a sinistra è la tromba. Scusa, ho messo le immagini su tu stai mettendo delle YouTube. immagini? Sì. Okay. Bravo, grazie. Ecco, per cui insomma niente, appunto, che Chuck Mangione, che aveva cominciato come trombettista e tra l'altro anche bene, aveva fatto tromba e flicorno con i Jazz Messengers, cioè con Art Blakey, ma non credo che abbia registrato mai con loro, ma ci sono le registrazioni bootleg con Salnistico, Chuck Mangione e la ritmica dei Jazz Messengers di Art Blakey, che probabilmente sono personaggi che voi conoscete meno di altri. Ecco, lui a un certo punto è passato al flicorno, e tra l'altro è stata la sua, cioè è passato esclusivamente al flicorno, ma tanti altri trombettisti, anche Clark Terry, che è un gigante in realtà, anche con la tromba era un gigante Clark Terry. Mentre appunto Chuck Mangione ha optato per il flicorno perché era un po' più semplice, diciamo. Per quelli che hanno poca costanza di studiare, il flicorno ti salva la vita, perché ha già un suono caratteristico bello di suo. Nella tromba, se tu lasci per un po' di tempo, poi
rifarti il suono ci metti un po' di tempo, ecco. Ascolta, tu perché hai scelto di suonare la tromba? Com'è stata la tua scelta? La mia scelta è stata la seguente, cioè io sono entrato al conservatorio così un po' sapendone poco, in realtà era un po' mia madre che spingeva verso il conservatorio perché Perché fin da piccolo ricordiamo che la suonavo. mamma di David è una cantautrice del Ah, canzoniere veneto, esatto, no? Tanto... esatto, che è no, Rosanna Trolesi. ecco. Rosanna Trolesi, la mia mammina, si è, insomma, era lei la musicista di casa. Quando sono nato c'erano strumenti ovunque, mia madre suona un po' il pianoforte, un po' la chitarra, flautini vari, perché all'epoca, in quegli anni Andava... facevano appunto, lavoravano col canzoniere veneto, quindi strumentini, ocarine, flautini, tutte queste cose qui, percussioncine varie, per cui io ho cominciato ad avere a che fare con gli strumenti musicali in tenera età, e quando mia madre a un certo punto mi ha visto così preso dalla musica, che suonavo tutto quello che mi passava per le mani e riuscivo anche a suonare dei brani che sentivo alla radio o un disco a casa, avevo un ottimo orecchio e li trasferivo su una tastiera piuttosto che sulle corde della chitarra, piuttosto che sui tastini del flautino, anzi sui buchetti dei flautini. Mi ha detto: dai, ma perché non ti iscrivi al conservatorio? Andiamo a fare l'esame di ammissione. Per cui mi ha iscritto al suo esame di ammissione al conservatorio, siamo andati lì, io sono andato col flautino, ho provato, avevo un buon orecchio, insomma mi fa l'esame di ammissione, mi ricordo ancora il signore che poi fu il mio maestro di clarinetto, che era un clarinettista, appunto Bacchi. Questo signore maestro di clarinetto spingeva perché io entrassi a clarinetto, nel senso che io non avevo sottolineato uno specifico strumento che avrei voluto suonare. E io il clarinetto manco lo conoscevo, e per cui mi ha detto: guardi, ci sono pochissimi che entrano cioè ci sono tantissimi pianisti, tantissimi chitarristi, Violinisti, tantissimi violinisti, è sempre la insomma, solita già pieno di storia. tutto. Ci sono pochi clarinettisti, pochi trombettisti. Io ho scelto, è stata la scelta. Poi io non ero uno di quelli raccomandati, per cui era difficile entrare al conservatorio da non raccomandato, soprattutto se arrivavi così nature senza aver studiato con un insegnante, non sapevo niente di teoria musicale. Per cui questi qua la scuola si inizia, no? mi hanno dirottato sul clarinetto. Il clarinetto in realtà non mi piaceva tanto, ho passato un anno a suonare il clarinetto. Scusa che bevo un po'. E ho passato sto annetto a suonare il clarinetto, non ci andavamo proprio d'accordo io e lui, soprattutto ho i denti che già avevano di difficoltà, che tagliavano parecchio, per cui a suonare il clarinetto mi tagliavo le labbra, perché all'epoca il clarinetto si suonava con tutte e due le labbra che avvolgevano i denti e poi mettevi in bocca il bocchino. Anche Lancia mi dava il clarinetto a lancia, quindi è tutta un'altra, sì, un altro modo a differenza di della tromba, il suonare. clarinetto ha un bocchino esatto, che diciamo aperto sotto, come un becco di anatra. Esatto, un becco d'anatra, e sotto c'è una ancia che è il fattore vibrante, esatto, che a me dava un fastidio tremendo la vibrazione di quella roba. In più mi si tagliavano le labbra dall'interno perché avevo i denti molto affilati. E che cosa è successo? Il mio compagno di banco, che è un vostro compaesano, tra l'altro, compatriota, chi è? È tale Daniele Gobbato, Ah. che noi eravamo alle medie al conservatorio. Io sono uno di quelli che sono entrato alle medie al conservatorio. No? Ma anche io sono andato alle medie al conservatorio. Ah, anche tu? Allora sì. Raccontaci anche tu dopo la tua esperienza. Tu come sei entrato? Da raccomandato? No, ho fatto l'esame anch'io, mi hanno fatto battere un po' con le mani il ritmo, avevo il ritmo, ho ripetuto una canzone che loro cantavano, l'ho ripetuta e sono entrato. Esatto, sì. No, non ero raccomandato. Esatto.
Allora siamo della stessa parrocchia, tu e io. Beh, insomma, tornando al Daniele Gobbato, è entrato e suonava la tromba. E era entrato alla classe di tromba del maestro Rigione all'epoca al Conservatorio di Venezia, Benedetto Marcello, per cui lui andava male in tromba proprio e non la sentiva sua, mentre io andavo male in clarinetto e lo sentivo distante. Insomma, ci siamo scambiati gli strumenti. Ecco. Cioè, io mi sono messo a suonare la tromba e lui il clarinetto. Siamo andati chiaramente a parlare con la segreteria e tutte cose. Certo. E io avevo mio zio Michele che suonava la tromba, Michele Boato, no? Per cui a casa sua la provavo ogni tanto e dicevo, ma senti che figata la tromba. Mi piaceva un sacco, altro che il clarinetto che ho scelto io, sai quelle robe, no? Vabbè, e da là nasce la tua passione per la tromba, dopodiché Un po' casuale. dalla tromba classica sei passata alla tromba jazz. Sì, però io sono figlio appunto di mia madre e di Maurizio Boato e Rosanna Trollese, e entrambi a casa ascoltavano jazz a manego, cioè jazz e tutta una serie di robe, per cui in realtà Un percorso obbligato. in realtà era più il jazz che sentivo che la musica classica, anche se si ascoltava vabbè, anche musica classica. a quell'epoca poi in conservatorio c'era da fare solo musica classica, no? Ah beh, assolutamente sì. Esatto. Per cui però in quel periodo lì, mi ricordo, alle medie, cominciava quella roba che non mi ricordo, uno sceneggiato televisivo, all'epoca si chiamavano sceneggiati, no? Sì. Una serie che parlava della nascita del jazz. Non so se ve lo ricordate. No. E c'erano vari che suonavano jazz, ma anche abbastanza tradizionale. Però insomma all'epoca noi, sai, insomma mi sono affascinato, per cui già alla ricreazione, invece di andare fuori con i ragazzi, con gli amici e quei un quarto d'ora che ci facevano uscire, noi rimanevamo in classe a suonare jazz e blues. Ce n'era una serie, anzi di solito al pianoforte, tutti quanti al pianoforte, in tre su un pianoforte, uno faceva il bassista, uno sbatocchiava le spazzole sulla sedia e facevamo un quarto d'ora di jazz con grande ribrezzo di tutti i nostri insegnanti che se ne beccavano e si gava a dire tutto. Sì, all'epoca era così, mentre adesso nei conservatori se vivono adesso, i conservatori vivono grazie alle iscrizioni al jazz. Al jazz e al pop. Si è un po' capovolto un po' la situazione. Va bene. Era ora che succedesse, dai. Ascolta. Sì, non è che abbiamo tanto tempo, David. Ok, cosa vuoi che ti suoni? Abbiamo il satellite che... Cosa ci suoni? Suonaci un pezzo. Visto il periodo, mi sono... Grazie mille. Il periodo natalizio. Sì, perfetto. Ascolta, dove ti troviamo a suonare prossimamente? Allora, il 21, io da un po' di tempo insegno al Conservatorio di Padova tromba jazz e collaboriamo con un mio carissimo amico che tra l'altro
è un grandissimo trombettista classico che già suonava la tromba all'epoca che eravamo in due classi diverse, lui aveva era un paio d'anni più avanti di me, e studiava tromba anche lui al conservatorio con lo stesso mio insegnante. Dopo lui è andato a studiare con Pierre Thibault in Francia una decina d'anni, per cui insomma stiamo parlando di una specie di mostro sacro della tromba classica, e si chiama Diego Cal, maestro di musica classica, che oltre a insegnare musica classica al conservatorio di Padova organizza un piccolo festival nel suo paese natale, e quest'anno ha deciso di farci suonare là, per cui suoneremo a Porcia il 21 a Porcia Pordenone, sì, zona Pordenone, e il 21 di dicembre, grazie. E il 21 di dicembre faremo un concerto jazz noi come col mio quartetto, con Matteo Alfonso, che tra l'altro è stato già anche al festival Cassavio, sì. Esatto, e Alberto Capelli alla chitarra, che è un gigantesco chitarrista bolognese, e Matteo Alfonso in doppia veste esatto, come a Cassavio, di tastierista e bassista, certo, per cui suonerà soprattutto l'organo Hammond, per capirci. E poi c'è alla batteria Luca Roveran, che è un gigante batterista appena nato, perché credo che abbia 21 anni. E suona da paura. E allora lo rivedremo il prossimo anno? Cosa? Lo vedremo il prossimo anno? Assolutamente. Era già in previsione. Era già in lista. Ecco. E poi suonerò il 26 dicembre alle Cantine dell'Arena, che è questo locale di jazz vicino all'Arena di Verona. E poi ho un altro concerto, ma una festa privata al Danieli. Quindi quello non vi posso entriamo, diciamo, siamo amici di David. Sì, ma chi sei io? 300 persone. Va bene, ascolta David, grazie. Adesso metto un brano suonato da Paolo Donà, tanto visto bravo, che l'hai chiamato. Io volevo raccontare anche un aneddoto per capire di chi. Lo sentiamo dopo, intanto metto un brano e dopo ci risentiamo. Ok, c'è un dopo. Okay. Perfetto, vai.
Eccoci qua, grazie a Paolo Donà e ritorniamo nella nostra cestella della nostra mongolfiera. Chi c'è? David, sei sempre sul nostro cestello. Sì, che bello il cestello. Allora, ritorniamo alla ecco, volevo tromba. raccontarvi una... Sì, raccontaci. No, intanto direi, sottolineare il fatto che suonare la tromba è piuttosto complicato, nel senso che quando te ne accorgi che è così difficile è troppo tardi e la stai già suonando, e se non sai fare altro ti tocca suonare quella, se no uno magari ci pensa prima e se lo sapesse, perché con questa cosa che la muscolatura delle labbra va tenuta sempre in allenamento, perdi 2 giorni e sei fregato e ti tocca quasi ricominciare da capo, non dico diciamo che con una settimana di pausa ti tocca quasi ricominciare da capo. Suonare la tromba è difficile, suonare il corno ancora di più. Degli strumenti a fiato, diciamo, i più difficili sono, cioè da questo punto di vista intendo della costanza, esatto, sono appunto il corno e la tromba. Il trombone già è un po' più semplice. C'è anche una tromba a culisse adesso che fa parte della famiglia degli ottoni. Vabbè, ma questa è un'altra storia. Ecco, che è come la tromba, ma con quella cosa che si muove tipica del trombone. Comunque, tornando a questa storia qui della tromba, quando tu dopo una decina d'anni hai capito che sei fregato, in realtà cominci a capirsi qualcosa dopo una decina d'anni che suoni la tromba, forse qualcosa di più anche. Cioè puoi essere musicale finché vuoi, ma la tromba, cioè se non sei particolarmente portato, e come pochi nel mondo, ti tocca farti un sacco di fatica, stavo per dire un mazzo tanto, per riuscire a suonarla, e soprattutto avere una costanza pazzesca. Dopo 20 anni, dopo 30 anni che lo fai, cominci a dire: ma chi me l'ha fatto fare? Ma ormai sei già in ballo. Però sei fregato, ormai quella suoni. Per cui ti tocca insomma avere costanza. Addirittura Miles Davis sconsigliava tutti quelli che i ragazzini gli sconsigliava di suonare la tromba. Gli diceva: dai, ormai sono gli anni 60, gli anni 70, suona uno strumento amplificato tipo la chitarra, una elettrica, no? E insomma questo bambino, mi raccontò Daryl Jones, che era il bassista di Miles, questo bambino a un certo punto, a un concerto negli anni 90, è andato lì poco prima degli anni 90, quando suonava Daryl, forse alla fine degli anni 80. Arriva lì con la custodia della tromba e dice: Mr. Davis, signor Davis, per favore mi fa un autografo sulla custodia. Alice: ma suoni la tromba? Sì, ma non ti piaceva la chitarra? Ecco, per capire che questo tipo di cosa qui te ne accorgi quando sei ormai troppo invischiato. È bellissima la tromba, però richiede tutta una vita. Un po' come, ecco, diciamo, per gli strumenti a corda un violino, ecco, per capirci, certo, che forse è allo stesso tempo una schiavitù e un piacere, no? Vabbè, insomma, dopo... E c'è la famosa barzelletta di quello: ho un dolore, dottore, ho un dolore qui, ma perché ho un dolore lì? Ma cosa fa? Suono la tromba. Ma perché suona la tromba? Sono battute all'americano, sono le barzellette americane che cerco di tradurre. Va bene. Intanto non pensava. Grazie. Consiglio a tutti la tromba, suonate qualunque altro strumento. Ma non la tromba, perché sennò... Vabbè. No, perché è una schiavitù, a un certo punto è una schiavitù e te ne rendi conto troppo tardi, non hai vacanza, non vivi mai. Va bene, allora ragazzi, non suonate la tromba per la gioia degli insegnanti di tromba che si trovano disoccupati poi. Lui stesso, scusa, insegna al conservatorio e dice ai tuoi non suonare no, la ma dico, deve essere proprio una passione, perché a un certo punto ti rendi conto che o ti piace tanto oppure ti spari. Oppure vai a fare l'idraulico, ecco, che non è facile neanche quello, tra l'altro. Va bene. Però sempre di tubi si tratta. È vero.
Va bene, David, grazie. E io metterei Grazie già a la tutti. sigla perché siamo già fuori tempo massimo. E grazie anche a Sandra che Ciao a tutti, ci ha dato una ciao, mano ciao, a ciao, cosa. ciao Salutiamo David. nuovamente Rossella e ci sentiamo martedì prossimo con l'8ª puntata del Giro del Mondo in 80 giorni. Ciao a tutti, grazie mille. Ciao David, ciao Ciao, Sandra. Ciao, ciao, un ciao. bacione. Ecco, adesso ripartiamo qua.